10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, tornante sinistro, subito tornante destro, in sinistra 4 più, 40 a destri, accenno sinistro, in al cartello sinistra 3 più, poco corta, in destra 4 più, stretta, in destra 6, 150, vai qua, al paletto destra 4, in destra 4 ancora, e subito sinistra 5 poco lunga, per sinistra 4 più, buona, 40 a destri, stacca tornante sinistro, per tornante destro, 40, al paletto, sacrifica destra 4, sacrifica la destra 4, e subito tornante sinistro, per tornante destro, 40, ai cartelli, sacrifica destra 3, subito tornante sinistro, per sinistra 5, poco lunga e chiude, subito tornante dentro, 40, ai cartelli, sacrifica destra 3, subito sinistra 3, lunga, chiude 2, questa è lunga e chiude 2, subito tornante dentro, occhio interno, occhio interno qua, per destra 3 più, subito sinistra 3 più, in ritardo a poco destra 3 più, per sinistra 3, e subito destra 3 più, apre 40, al paletto sinistra 3 poco lunga, 150, all'albero sinistra 4, 50, all'albero sinistra 4, 40, sinistra 5, stretta veloce, 200, all'albero sinistra 4 più, destra 4 più, qua, e al secondo palo sinistra 4 più, 40, dosso sinistro lungo, per destra 5, subito alla sinistra 5, 40, attenzione stacca, shikan destra, shikan destra qua, in destra 5, bravissimo, oppure alla pietra sinistra 4, subito destra 4 più, su ponte, 40, dosso 30, al cartellino destra 5, per sinistra 4, 80 sinistri dosati, destra 4, 50, al cartellino destra 4, e per ai cartelli sinistra 3, apre 4 in lunga, per destra 4, per destra 4, qua, 50 sinistri, destra 6, in destra 6 ancora, 30, sinistra 4, e per destra 3 più, taglia, addossate a pieni, subito sinistra 4, subito sinistra 4, e subito a destra 3 più, apre, in destra 4, per destra 4 lunga, 30, al rovescio destra 4, in sinistra 3 più, lunga e apre, 40 sinistri, ai cartelli destra 3, apre, e per ai cartelli sinistra 4 lunga, e subito stacca destra 1 in vivio, sforco, destra 1 in vivio, sforco, fallo bene, al sinistra destra 4, dosso sinistro, e per destra 4, 50 sinistri, destra 4 sconnessa, in sinistra 5 lunga, chiude all'albero, metto sinistra 5 lunga, chiude all'albero, per sacrifica destra 4, e subito sinistra 3 più, per sinistra 4, e subito destra 4, in ritardo a poco, sinistra 3 più, per sinistra 4 dosata, in destra 4 dosata, chiude 3 più, subito sinistra 3 più, in ritardo a poco, destra 3, e in destra 4 due tempi, 40 sinistri, e attenzione sacrifica, destra 3, subito sinistra 2 lunga, subito la sinistra 2 lunga, in destra 4 dosata, e subito sinistra 4 meno, e subito destra 3 più, subito sinistra 4, subito destra 3 più, in sinistra destra 3 più, e subito sinistra 3 più, buona, 40 sinistri dosati, destra 4, e subito stacca destra 3 più, 30 sinistra 3 meno, e subito destra 3 più, poco lunga, 40 sinistri, destra 4, in sacrifica destra 3 più, sforca, e subito sinistra 4, occhio interno, occhio interno, 40 destri, sinistra 4 più, no, occhio a no, per sinistra 2 lunga, e per destra 4, occhio interno, 30, attenzione destra sinistra 3, su passaggio a livello concentrato, 30, all'albero sinistra 3 più, e subito ritarda destra 3 meno lunga, 30, dosso, subito destra 4, e subito sinistra 3 più, lunga, 50, destra 5, 50, vai vai, bravissimo, stop, stop, wuh, pinchia, bravissimo, che cazzo di provare? haicchina